Un momento di amicizia, pace ed unione tra Italia e Francia, il tutto sotto lo sguardo attento di Garibaldi. Questo è il messaggio lanciato dal sindaco di Nizza Christian Estrosi questa mattina in Place Garibaldi di fronte a circa 500 persone. Il primo cittadino nizzardo ha parlato di unione tra i due paesi a pochi giorni dalle due parole sull'asse Parigi-Roma in uno dei momenti più difficili tra i due paesi dal dopoguerra. Anche se oggi la distensione tra Italia e Francia era già trapelata dal ritorno del console di Parigi a Roma, questa mattina il raduno di sindaci ed amministratori delle province di Cuneo, Imperia e del Dipartimento delle Alpi Marittime ha lanciato un chiaro segnale alle forze politiche, sia sul piano prettamente politico ma anche economico, vista la grande presenza di aziende italiane in Francia, senza dimenticare i moltissimi pendolari che dal ponente Ligure si spostano in Costa Azzurra per lavoro. Chiare le parole del sindaco di Nizza, Christian Estrosi. Nous avons parlé ce matin avec les élus de la province d'Imperia comme avec ceux de la province de Cuneo. Nous avons déjà des relations très soutenues et nous allons justement profiter des circonstances que nous connaissons aujourd'hui pour aller encore plus loin. Nous avons des chambres de commerce respectives qui vont être encore plus actives et en même temps nous allons renforcer toute notre coopération culturelle, universitaire. Les 1500 entreprises italiennes qui sont ici implantées à Nice jouent un rôle très important aussi dans notre relation quelquefois industrielle. Voilà, nous constituons à nous seuls une grande région franco-italienne qui a même des projets communs. Je pense au classement au patrimoine de l'UNESCO du parc Alpi Marittimi entre le Mercantour et le parc de l'Argentère, que ce soit aussi sur des programmes européens que nous faisons cofinancer, sur des politiques sociales ou des politiques culturelles ou des politiques économiques. Donc c'est tout cela que nous allons renforcer au moment où l'Europe a besoin de voir ces régions qui apportent une impulsion nouvelle pour redonner à l'Europe la dimension économique et politique qu'elle a un peu perdue ces derniers temps. Sindaco, anche Cuneo è presente a Nizza questa manifestazione, il sindaco Estrosi è stato molto chiaro con le sue parole, più unione, anzi unione vera tra i vari territori. Sì, unione vera tra i vari territori, credo che serva davvero diciamo che questa settimana difficile nelle relazioni fra l'Italia e la Francia credo sia stata un'opportunità per i territori innanzitutto, ma per i cittadini, per l'opinione pubblica, di capire quali sono i valori profondi, le radici profonde che uniscono i nostri due territori e capire qual è l'importanza incredibile che ricopre in questo momento rilanciare i valori dell'Unione Europea. Penso che riuscire a far fare un passo avanti anche al dibattito politico nella direzione di rafforzare l'Unione Europea sia davvero l'obiettivo strategico che vada perseguito in questo momento. È stato Imperia il primo comune con il tricolore francese sulla porta centrale ad avviare questa protesta per quello che era l'allontanamento politico tra Italia e Francia. Il capoluogo rappresenta Nizza questa mattina con il vice sindaco Giuseppe Fossati. Sentiamo. Non la chiamerei protesta, la chiamerei manifestazione di amicizia. Dicevamo prima nell'incontro che abbiamo avuto presso il comune di Nizza quali sono e quanti sono gli elementi che ci uniscono, storici, culturali, commerciali, economici. Diceva prima il sindaco Estrosi, 1500 aziende italiane oggi lavorano a Nizza, decine di migliaia di italiani lavorano a Nizza. Dalla provincia di Imperia 5-6 mila italiani tutti i giorni varcano il confine per andare a lavorare in Francia. Ci legano molto, noi siamo terre di confine. Le terre di confine sanno quanto è importante avere buoni rapporti con i propri vicini. Siamo una comunità, io credo che partendo dalle comunità che sono i comuni, e quindi la cosa più vicina ai cittadini, dobbiamo farci portatori di questo spirito di amicizia, di collaborazione per crescere insieme, perché dicevo prima al sindaco Estrosi, noi siamo figli di essere italiani, voi siete figli di essere francesi, ma dobbiamo essere tutti fieri di essere europei, e sono più le cose che ci uniscono che le cose che magari ci differenziano. Quanto è importante il rapporto tra Italia e Francia quando si vive al confine? Ma è un rapporto molto stretto, poi tra l'altro per noi il confine con la Francia è stato molto labile attraverso i secoli, perché se andiamo al 1100
Vinadio faceva parte con l'Alta Vallestura della contea di Nizza, di conseguenza i confini, le frontiere sono cose che sono mobili, passate, ma i nostri rapporti con la Francia o con la contea di Nizza, con i nizzardi, sono sempre stati strettissimi, non ci sono mai state divisioni. Le uniche divisioni che facevano piangere, per esempio una zia di mio padre che abitava in Francia, che aveva il figlio nel 40 arruolato in Francia e mio padre che era arruolato in Italia, di conseguenza questa mi dicevano adesso i due cugini si spareranno l'uno contro l'altro. Questa è un'iniziativa estremamente importante, condivisa a pieno, e questa è la nostra testimonianza della provincia di Imperia, unita proprio per dire sì a essere insieme e continuare i progetti insieme nel rispetto e nell'amicizia di tutti i nostri popoli, che è il popolo europeo. Anche Valle Crosia penso esprima gli stessi pensieri. Sì, sicuramente confermo e aggiungo che quando noi veniamo eletti sindaci siamo sindaci di tutti. Questa non è un'iniziativa della politica, ma un'iniziativa del territorio. La dimostrazione che le comunità, quando operano, collaborano e cooperano per il bene comune, devono dimostrare che sono un'unica cosa, in termini economici, sociali e sicuramente di amicizia. Non solo le città della costa, quelle più importanti, ma anche quelle più piccoline hanno rappresentato qua con la fascia tricolore l'Italia a Nizza. Sì, è un onore essere qui per testimoniare insieme agli amici francesi quei valori e quei principi che ci hanno permesso di costruire l'Unione Europea e che nessun esponente politico, nessuna forza politica può permettersi di mettere in discussione. Quindi anche noi, anche se siamo piccoli, anche se siamo una realtà minore, abbiamo ritenuto essere importante essere qui a testimoniare questi valori. Non abbiamo lasciato per ultimo per caso il sindaco di Ventimiglia in questo lotto degli imperiesi, Enrico Vicolano, perché? Semplicemente perché è il sindaco della città di confine, la chiamiamo sempre in questo modo. Cosa significa per una città di confine essere oggi qua a Nizza? Ma vuol dire fare un appello perché ci sia una distensione tra i due paesi. Poi teniamo conto che quando ci sono frizioni di questo tipo le tensioni si sentono al confine, non ce lo possiamo permettere. Ricordiamoci che abbiamo migliaia di frontalieri che tutti i giorni vengono a lavorare tra la Francia e Monaco. La nostra prima comunità straniera a Ventimiglia è francese, abbiamo una scuola francese e la maggior parte di quella che è la nostra clientela turistica e commerciale è francese, quindi diciamo sono due paesi, due comunità in questo momento assolutamente integrate. Nessuno nega che ci possano essere poi degli episodi o a volte degli atteggiamenti che non ci piacciono, ma non possiamo neanche dimenticarci di quelle che sono le nostre radici, di quello che è il nostro rapporto quotidiano. Non si può però non aver osservato una situazione durante la manifestazione, ovvero la protesta dei gilet gialli, e a prescindere dal tipo di protesta hanno detto una cosa che comunque Ventimiglia ha vissuto, che sta vivendo dal 2015, hanno detto ma perché la frontiera è chiusa? Il riferimento lo facevano a sabato scorso e mi pare che sia evidente. Io l'avrei chiusa per loro anche prima, quando vengono a bloccare l'autostrada da noi, se la blocchino loro. Seconda cosa, se c'è il festival, se abbiamo delle iniziative, se ci sono delle cose importanti, utilizzare ogni palcoscenico per farsi la propria pubblicità sinceramente non mi trovo d'accordo, soprattutto quando ci va di mezzo la nostra città, che viene presa insomma come riferimento per manifestazioni o altro. Abbiamo già visto che i no borders in passato ci mancano solo i gilet jaune, oggettivamente. I legami tra le due regioni sono importantissimi, ma tra Italia e Francia, non solo con la PACA, il Piemonte ovviamente guarda anche a Ronaldo e non solo. In questi tempi è chiaro che le connessioni tra le due regioni, i due paesi, sono al centro dell'attenzione. A livello più generale la Torino-Lione, a livello più locale ma non solo la Torino-Nizza. Insieme al sindaco di Cuneo facciamo parte di un patto che prende la Liguria, 20 comuni della Liguria e 53 comuni della provincia di Cuneo, comuni intorno a Cuneo. Io dico che a livello personale questa piazza è nei quadri di molte, è rappresentata nei quadri di molte delle nostre famiglie. Lasca Garibaldi e Piazza Massena sono stati posti dove noi abbiamo le nostre radici, quindi questo è importantissimo, questa giornata, e per questo ci siamo mossi, con tutte le difficoltà che abbiamo e che Francia e Italia devono risolvere, perché la Cuneo-Nizza, il tunnel del Tenda lo dobbiamo
risolvere insieme. Ha parlato non solo di politica ma tanto anche di economia qua in Place Garibaldi, perché non dimentichiamo che Italia e Francia sono legate anche sul piano economico, soprattutto al confine. Io porto la testimonianza e saluto dalla Camera del Commercio Riviera di Liguria, perché per noi l'economia non conosce frontiere. Questo mi sembra il messaggio che è partito oggi da Piazza Garibaldi. Vi è un'osmosi tra le imprese italiane e francesi, ma soprattutto tra i consumatori italiani e francesi. Quindi come si fa a ragionare di barriere in un territorio che geograficamente è unico, separato appunto da atti amministrativi, ma per quel che ci riguarda storia, cultura e tradizione, ma realtà concreta di interscambi economici, quotidianamente realizzano questi sentimenti di amicizia, di fraternità che vi è tra gli italiani e i francesi. Quindi oggi credo che sia un buon momento per rilanciare questi concetti e per attuare azioni concrete che hanno già visto la Camera di Commercio di Imperia allora creare il bacino delle Alpi del Mare, progetti transfrontalieri ed europei e quindi anche iniziative tra città.